Buonasera, buonasera a tutti, benvenuti a questa nuova puntata di Effetto Serra, il talk show su social. Oggi puntata dedicata alla musica. Abbiamo per un'altra volta, ma ovviamente un'amica mia personale, un'amica di Effetto Serra, di tutte le persone che ci seguono, la regina degli spot, delle voci degli spot, Gisella Cozzo. Ciao Gisella, buonasera. Ciao Fabrizio, buonasera a tutti, come stai? Tutto bene, a parte il freddo che inizia a farsi sentire, ma sarebbe anche Sì, è vero, normale, è vero. So che visto che in siamo in Sardegna ci clima sono natalizio. piogge, cose. Come vedi, io ho il mio set natalizio. Ecco, siamo già in Sono clima pronta, sono festivo. già a Natale. Siamo già in clima natalizio perché dovete sapere che Gisella da qualche giorno, proprio da pochissimi giorni, è uscita Sì, ufficialmente con il video e con la nuova canzone, anche se è una cover, però sempre di grandissimo richiamo, ovviamente di successo evergreen si dice è in vero, inglese, mondiale, mondiale. è Dancing Queen degli ABBA e Gisella l'ha cantata insieme alla regina delle drag queen, Taki Pierina. Tacchi Pierina, Allora, esattamente. innanzitutto Abbiamo fatto Gisella, una versione natalizia. ecco, come vi è venuta in mente questa collaborazione, questo inizio di percorso? Guarda, è stato un amore a prima vista, diciamo, artisticamente, perché ci siamo visti in una diretta live e poi ci siamo conosciuti e lei mi voleva sempre cantare e fare qualche cosa. Io ho suggerito, diciamo, Dancing Queen, questo brano del 76 che io ho sempre adorato, che lo canto anche nel mio repertorio, però ho detto, ma perché non facciamo una versione natalizia? Non è mai stata fatta. Quindi ho detto, facciamolo. E lei, subito, yes! Quindi non è È stata stata molto studiata. collaborativa, mi è piaciuta subito l'idea. Quindi la canzone scelta, da te ovviamente non è stata, studiata, mi piace moltissimo questo tipo di canzone e credo che stia bene addosso a me e addosso a Tacchi Sì, Pierina. diciamo che il brano per sé è un inno alla felicità, a tutte le regine, al divertimento, all'intrattenimento. Questo brano significa tanto per tante persone, ma a me, cioè, gli ABBA sono sempre piaciuti. E questo brano me lo immaginavo già molto natalizio, e quindi questo arrangiamento fatto da Emanuele Esposti, e poi poi parliamo del video, ma l'abbiamo reso veramente divertente e natalizio, e questo il mio intento era proprio uscire con una cover non solito natalizio, che ho fatto degli album come sai di Natale, Certo, però certo. volevo fare una cosa completamente diversa. No, te lo dico anche perché, lo dico anche a beneficio delle persone che ci stanno seguendo, è uscito di fatto l'ultimo album degli ABBA o di un album di inediti, quindi quasi in contemporanea, perché dicevo non Sì, è non stata è, studiata giuro alla non è fine. stato fatto apposta, perché io l'ho sempre cantato questo brano, ma e poi ho visto che anche loro hanno fatto questo anniversario stupendo. Ma sai che io li ho visti in Australia dal balcone del municipio quando avevo 12 anni, quindi li vedevo una sera bellissima, quindi per me loro sono veramente iconici, cioè il top del pop, no? Del pop degli anni 80. Questo è un grandissimo successo, uno dei loro primi successi, lo sai, mondiali. Sì, sì, infatti parlavo proprio di evergreen, proprio perché comunque chi dice oggi ABBA, ci sono tantissimi successi ovviamente, Sì, SOS, sì, Fernando, esatto, ce ne son Waterloo, tantissimi, ma Gimme Gimme, ce ne son tantissimi. Però tanti, mamma Dancing Queen, mia! mamma mia ovviamente, però Dancing Queen rimane, appunto dicevi tu, una icona nella musica degli ABBA, ma potremmo dire, perdonami, potrebbe essere anche definita una, rappresentazione iconica anche della musica delle drag queen poi fondamentalmente, perché viene usata anche in molti spettacoli, proprio come Certo, inno sì, no, alla è gioia. vero, è usato moltissimo, e poi infatti quando l'ho suggerito a Taki Pierina, che devo dire che è un artista che mi ha fatto entrare nel mondo delle drag queen, in questo mondo magico, che ringrazio perché non sono mai entrata, no? In Australia vedevo questi drag quando ero più piccola, però vivere in un mondo di questo intrattenimento, di arte, è stato bellissimo. Scusami, mi ripeti le... No, volevo dire, ma alla fine, al di là di tutto, Gisella, Ah, è un inno, certo, sì, per le sì, drag queen, ma la community pure, perché veramente è una liberazione, liberi a ballare, di essere se stessi. You can dance, you can jive, having the
time of your life, cioè divertirti ed avere il tuo tempo e il divertimento più bello possibile. Quindi è un inno proprio alla libertà, ma anche alla felicità, per ballare, per essere se stessi. E con Tachi Perin abbiamo trovato questo connubio artistico, perché sai che essere drag queen è un'arte. Ecco, infatti volevo chiederti proprio quello. Tu mi hai detto: "Mi hanno fatto entrare in un mondo che io conoscevo in superficie". Cos'è che noi non vediamo? Nel senso, in questo mondo dove tu sei entrata e chi come noi guarda dall'esterno ancora oggi magari non riesce a cogliere, non riesce a vedere. Sì, sai, io sono entrata piano piano perché abbiamo fatto anche le prove, la coreografia insieme. È un mondo di travestimento, perché è un travestimento però con arte, perché fanno delle performance nei locali, fanno delle performance in teatro, è un intrattenimento e dietro quest'arte c'è tantissimo lavoro, non succede così, ma per tutti gli artisti c'è tantissimo ricerca, tantissimo lavoro, i costumi, c'è tutto un behind the scenes, backstage. E nel video, come vedrete, chi non l'ha ancora visto, ho voluto proprio rappresentare l'arte nell'arte, questa arte antica, perché è antica, e per chi non lo conoscesse, la drag queen, drag vuol dire trascinare l'abito lungo che all'inizio si travestivano nel Novecento con questi abiti lunghi e per questo dovevano trascinare, si chiama drag perché dovevano trascinare. Volevo dire questo perché il costume è veramente ancora molto importante per la drag queen, è la drag queen, non rappresenta. Noi abbiamo fatto questo video rappresentante l'arte, è questo che il mio intento era proprio quello. Spero di aver raggiunto questo intento e con Tachi Perin poi è stato molto facile e mi ha fatto veramente entrare in questo mondo magico. Dicevamo, perché poi c'è la musica ovviamente protagonista, ma poi diciamo c'è tutto il resto, perché c'è il trucco, c'è la recitazione, certo, insomma, anche la comicità, perché si prendono molti in giro, no? Assolutamente. Poi è molto comica, andate a vedere il suo Instagram, social Instagram profilo, ma è veramente molto divertente. Gisela, visto che stiamo parlando del video, io direi di farlo vedere e poi ovviamente raccontiamo anche il backstage o come è venuta l'idea del tipo di video, perché lo vedrete, è assolutamente nuovo. Va bene? Ecco, quindi vi lascio ovviamente al video di Gisela Cozzo e Tachi Pierina in Dancing Queen. Ladies and gentlemen, Madame et Messieurs, signore e signori, Dancing Queen! Dancing Queen. Friday night and the lights are low, looking out for a place to go, where they play the right music, getting in the swing. You come to look for the key. Look for the key. Anybody could be that guy. Night is young and the music's high. With a bit of rock music, everything is fine. You're in the mood for a dance. And when you get the chance, you are the dancing queen. Young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine.
You're a teaser, you turn him on. Leave him, burn him, and then you're gone. Looking out for another, anyone will do. You're in the mood for a dance. And when you get the chance, you are the dancing queen. Young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. Oh yeah, you can dance, you can jive, having the time of your life. Ooh, see that girl, watch that scene, digging the dancing queen. Digging the dancing queen. Ooh, see that girl, watch that scene, digging the dancing queen. Digging the Meraviglioso, queen. meraviglioso. Lo dico anche per chi non lo sapesse, perché non lo sapete ovviamente. In bassa frequenza, mentre scorreva il video, Gisella stava cantando e facendo le No, io coreografie. c'ho la rincita però. Quindi ti ho visto che stai cantando su te stessa. Malissimo perché ho Meraviglioso, un abbassamento di voce. ma figurati. Senti, per quanto riguarda il video, abbiamo detto importante il coinvolgimento sicuramente di Taki Pierina, protagonista E con con te le sue nel drag brano, queens, ma le sue anche amiche, il corpo amici. di ballo, le sue amiche, no? Certo, è stato, guarda, Taki Pierina ha suggerito questo bellissimo teatro dalle sue parti, Piacenza, il Teatro San Matteo, e abbiamo pensato di questa proprio performance in teatro con le coreografie che abbiamo fatto insieme, con i costumi della Mary, una delle regine drag queens che ha ballato, i nostri costumi della Vesuvio drag queen, insomma tantissimi elementi di costumi, coreografie, le luci, il nostro team di video, Paki, il presentatore, tantissime persone dietro le quinte che hanno anche sponsorizzato l'idea, che hanno fatto anche gratuitamente, posso dire, la loro performance perché ci credono in questa arte, e il mio dovere in questo contesto è di promuovere quest'arte perché ho sempre visto questo arte in Australia con Dame Edna Everage, che io avevo 5 anni e vedevo questa figura in televisione, quindi sono cresciuta io con quest'arte. L'ho voluto un po' farli conoscere un po' meglio qui in Italia, che non credo che sia molto conosciuto, e quindi ho voluto fare l'arte nell'arte, in un tempio dell'arte che è il teatro. E Taki Pierina, insieme a Taki Pierina, le sue drag queen amiche, spero di aver fatto un regalo per Natale per tutti voi, molto colorato e divertente. Però, siccome, come dico io, le strade della vita poi alla fine ti portano sempre in contesti, cioè sembra che ci sia un filo logico È in un tutto destino questo. per noi, L'ultima volta che ci siamo sentiti, inteso come intervista, al di là esternamente, dico privatamente, ma proprio durante le puntate, è stato per Grazie Milano, È ricorderai, vero, il sorridi periodo perché devo fare una pandemico. foto di noi due. Ecco. Siamo arrivati a parlare di Grazie Milano, dove tu facevi, ovviamente, perché era compatibilmente col periodo di lockdown, Sì, farlo a Milano. l'ho fatto a casa durante il lockdown e 19 maggio subito fuori con le mascherine abbiamo fatto il video. Mi ricordo con il video in piazza Duomo, davanti al Duomo di Sì, Milano, dappertutto siamo completamente andati in giro deserto, in galleria deserta. Sì, Ecco, sì. passi da un contesto ad un altro nel giro di un anno praticamente. In teatro, quindi che Sì. significa anche ricominciare in qualche modo. Ricominciare anche per gli attori e del teatro che prende forma e luce e vita. Io sai che mi sono diplomata in arte drammatica prima di cantare, quindi
Per me il teatro è una cosa stupenda, è recitazione, ma è anche rappresentazione. Ed era ritornare un pochino indietro per me pure in questo contesto del teatro, dove io facevo Chekhov da bambina, i musicals, e quindi per me è un regalo veramente. Speriamo che veramente si possa continuare, iniziare a vivere un pochino meglio adesso. Ma posso dire che il regalo che ti sei fatta e che hai fatto e che avete fatto con Dancing Queen si vede anche dagli occhi mentre canti nel video, mentre come ti muovi, cioè traspare proprio la bellezza di essere in quel momento, in quell'occasione. Per quello che Grazie stai Fabrizio, facendo. veramente noi ci siamo sentiti belle, ma ci siamo sentite vivi proprio in un contesto di teatro, di arte, di bellezza e di stile. E tutte le cose che abbiamo messo insieme, la canzone stessa con questo dance, con questo groove, con questa semplicità di melodia, perché gli ABBA hanno delle semplici melodie, ma di una bellezza e di un'orecchiabilità che dureranno per anni, anni, anni. Ed io ho voluto veramente fare questa cover da tantissimi anni, portarla a Natale, che è uscita adesso il 26 novembre, per me è veramente una gioia poi farlo con Taki Pierina in un mondo completamente nuovo per me e forse anche per tante amiche e amici là fuori. Assolutamente, e sarebbe finalmente anche il caso, si dice sempre, di abbattere muri, abbattere barriere, e hai fatto assolutamente un percorso giusto, un percorso importante che ti porterà dove? Nel senso, questo è un brano, Dancing Queen, aveva video, però conoscendoti Sì. c'è qualcosa in ballo, qualcosa che bolle in pentola. Qualcosa in ballo, faremo delle esibizioni insieme, io e Taki Pierina, sul nostro calendario, sì, su social, Instagram e il mio sito troverete degli appuntamenti dove troverete noi due a fare questa performance insieme. Quindi è un inno alla libertà questa canzone, e anche alla community, ma è un inno per divertirsi questo Natale, sperando che veramente, l'anno scorso era un pochino più ristretto, sperando che non ci siano tante restrizioni, Certo. che possiamo allargarci agli amici quest'anno, sperando, e che il Natale sia un Natale un pochino Un po' più più bello, sereno. colorato e sereno. Stai Con lavorando Dancing all'album? Queen, of course, Dancing Queen. Stai lavorando all'album? Io sto lavorando da anni in un progetto, sai che mi hanno consacrato come mi hai introdotto alla regina degli spot, quindi sto lavorando su un progetto delle mie, tutte le mie cose. Ma siccome ce ne sono sempre di nuove, è un progetto che va sempre aggiornato poi alla fine, vabbè. Esatto, e poi sai, l'ispirazione per me è quello che io aspetto sempre un'ispirazione. Potrebbe essere alle 6 di mattina come alle 7 di sera, ma per me è molto importante credere in qualche cosa, mi deve dare una scintilla, mi deve proprio partire, no? E devo crederci. Questo progetto l'ho veramente creduto con tutto il mio cuore, è un regalo che vorrei fare a tutti voi per Natale, Dancing Queen featuring Taki Pierina. Perfetto, Gisella, io ti ringrazio di cuore, tanto siamo in chiusura. Fabrizio, grazie a te, sei un amico, lo sai, sei sempre benvenuto a casa mia e ci facciamo qualche cosa più avanti per le feste, va bene? Assolutamente, grazie. Ovviamente a tutte le persone che ci hanno seguito, anzi vi invoglio a guardare le pagine social di Gisella e di Taki Pierina, di guardare ovviamente su YouTube il video ufficiale che è uscito il 26 novembre. Lasciate anche un bel commento. Esatto, e vi divertirete come ci siamo divertiti noi a guardarlo, loro a farlo e noi ovviamente a guardarlo. Sicuro. Allora vi auguro buon Natale, Fabrizio, un po' in anticipo. È un po' troppo presto, però va bene, dai, lo diciamo per chi ci sta seguendo che non ci rivedrà. Merry Christmas everybody with Dancing Queen. Merry Christmas and Happy New Year, dicevano tutti, va bene. Un abbraccio, grazie. Ciao Fabrizio, grazie. Ciao, buona serata, ciao ciao ciao.